Sì, comunque è anche me Prima non mi faceva rumore, adesso mi fa rumore Una via di mezzo C'è un 10 di differenza tra anteriore e posteriore Sì Provato, provato Oh, finalmente Preparate la vasella, signori È un tempo in arrivo Vediamo Minchio, da un'ora ce l'avevo in canna Che palle, non riuscire a metterlo insieme Clip Che palli non avercelo proprio Grazie